buongiorno a tutti amici. Dormito finalmente di nuovo d'incanto. Dormito a 14 gradi e 4. 17 dentro. Riordino tutto e preparo le colazioni. Poi oggi trascorreremo una giornata qui all'insegna del sole, del prato, del barbecue, del fiume, di relax in questa oasi di pace. Ragazzi, buongiorno da questo paradiso. Sono le 10:20, abbiamo fatto un po' di lavoretti in camper e finalmente possiamo uscire e goderci la giornata. Stiamo aprendo il tendalino, tirando fuori tavoli, sedie. Abbiamo già messo fuori anche il tappettino per allenarci e ci alleniamo sotto all'ombra perché c'è già caldissimo. Abbiamo preso anche delle sdraio che ci sono qui, una e l'altra è lì sotto. Le portiamo qui e ce le puliamo e le usiamo anche per il pomeriggio, la sera ci prendiamo un po' di sole. Che bello! Picchettiamo il tendalino che è una cosa indispensabile e poi iniziamo ad allenarci. Così ce li abbiamo già fuori, si pranza qui e poi se fa proprio molto caldo facciamo anche il bagno nel fiume. Non credo. L'altra volta con mamma ce lo siamo fatti. Questa era fredda molto ieri sera. Allora siamo pronti per l'allenamento. Guardate che fisicaccio ho dato. Comunque abbiamo la nostra palestrina, abbiamo lo sdraio che ha già pulito Rita, sta pulendo il tavolo e le sedie, ma noi iniziamo ad allenarci a fondi camminando. Pronti? Partiamo così. 1 2 3 4. Adesso facciamo la seconda serie. Non riuscivamo ad allenarci da parecchi giorni, forse una settimana, ragazzi. Quando ti sposti tanto, inizi a visitare città, è difficilissimo. Mi è mancato troppo. Quindi sono felicissimo che l'ho fatta adesso. Prendo gli asciugamani, li metto sulle sdraio e mi prendo 10 minuti di sole prima di organizzare il barbecue. Ci prendiamo 2 asciugamani e ci sdraiamo mezz'ora, Dado. Yes. Vieni al sole. Adesso si allena Rita all'ombra sotto un albero e noi ci prendiamo un po' di sole. Io e il mio grande Dado. Sì. Ah, che bello, ragazzi. Ci vuole. Ce lo siamo detti con Rita. Basta chilometri, ci fermiamo qualche giorno. E così faremo. Giusto, Dado? Giustissimo. Oh! Metto le mie cuffiette. Che ti ho regalato io. Grazie. Quelle erano le cuffiette pagate dalla torre a Istanbul. Che ti danno per l'audioguida, per la storia di questi siti che si visitano. E le ho regalate a Dato, ovviamente. E finalmente è arrivata l'ora del barbecue. Dopo che ci siamo presi un po' di sole, arrostiamo. Il mio amico Peter, bulgaro, che è stato 9 anni a Napoli, che ho conosciuto qui, stasera mi porta un bel trancio di pesce di fiume, o carpe o qualcosa del genere. Dice che sono molto buone, loro le mangiano, le pescano, le vendono e quindi io me la mangio. Stasera arrosto. Come al solito prendiamo barbecue. Cosa c'è? C'è un ragno. Un ragno, vero? No. Un ragnatelo. Allora, Molto brutto. barbecue. Carbonella. Tieni. C'è anche il barbecue del camping, ma noi siamo più comodi qui con il nostro. Ho proprio voglia di arrostire e di mangiare bene verdure, carne, pesce.
col barbecue ci siamo quasi e quindi andiamo a vedere cosa dobbiamo arrostire. La Rita in costumino perché di pomeriggio sole. Beh, Siamo già pronti. eh sì, ho visto che ti sei messo anche l'olio già fuori. Ah, organizzato. Sì. Però vi stavo dicendo che andiamo a vedere cosa ci dobbiamo arrostire. Rita dovrebbe aver preparato già le classiche melanzane. Ogni volta che accendiamo un barbecue sono d'obbligo. Anche zucchine ho messo. Ah, stessa cottura. Sì. E invece vediamo, abbiamo fatto un bel po' di spesa prima di salire proprio in previsione e possiamo fare 2 di questi, che era della carne, guardate, pazzesca, vedete. E poi possiamo fare una salsiccia e poi della pancetta. Va bene? Sì. Un grigliatina mista. Una grigliatina mista, sì. Allora abbiamo detto che prendiamo 2 salsicce, 3 di pancetta. Io direi anche 3 salsicce. 3 salsicce, 3 di pancetta e 2 bistecche. Perfetto. Quindi queste le mettiamo qui e le 2 bistecche le portiamo qui. Sì, una grigliata mista di carne. E l'altra la conserviamo per un altro giorno. E questa la congeliamo. La vuoi congelare? Boh, sì. Allora lo faccio io adesso. Saranno tenere, se possono essere tenere di vostro gradimento. Di mio di sicuro. Mio pure. Recuperati i grassi dell'allenamento. Andiamo di melanzane e zucchine. Subito. Senza perdere tempo. E poi forse le abbassiamo anche, lo sai. Adesso vediamo quanto calore c'è. Sono già pronti. Una, che bella. 2, 3 e 4. Questa la lasciamo un attimo, giusto per... e via. E adesso è arrivata l'ora delle salsicce e della pancetta. 3 salsicce. E iniziamo a metterci anche la pancetta, così inizia a scaldarsi. La pancetta è bellissima. È bella, proprio sì, molta polpa. Pinot grigio e 2 olive. Piccolo Prima di pranzo. Cin cin. Questa è la donna che ho sempre sognato, Rita, di fronte a un barbecue inondata dal fumo della pancetta. Guarda come ti attraversa il fumo. Non è male. Così, questo è il profumo che voglio sentire in una donna, non Chanel. Bellina. Le salsicce le ho volute aprire un attimo per dargli una scaldatina anche all'interno. Sembra che abbiano messo tipo formaggio dentro, non ho capito. Ragazzi, quasi quasi iniziamo a mangiare senza darvi il buon appetito, quasi quasi. Mezza salsiccia mi sono già mangiato. Buona? Proprio buona questa volta, eh? Buona. Buona, vero? Ci vediamo tra un attimo per un brindisi. Un pinot grigio e un merlot rosso. Salute. Salute a tutti, amici. Vi vorrei qui, questo spiazzo ci staremo, non tutti 160.000, però ci staremo in 10-15.000 qua, tavolate e barbecue infiniti, sarebbe bello, Cin cin, un sogno. Ehi! Zio. Non gli piace il barbecue. Ha detto che il barbecue non gli piace. Altri gusti.
Sì, è più per i dolci. Sì. Insomma, sei l'esperto delle fontane, ma anche il manzo di qualità. Anche il manzo è buono. Vero? Sì. Queste bistecchine sono davvero numero uno. Sono tenere, Molto. sono succose. Guarda, vicina. Eh sì. Mamma mia. Ragazzi, è arrivato Peter e ci ha portato il pesce, l'abbiamo messo già dentro, poi lo dobbiamo lavare, ha detto Peter, Un po' di vero? sale. Lo laviamo, un po' di sale e stasera al barbecue ci ha portato un bustone, peserà 3 kg. Comunque ha lavorato 9 anni in Italia, a Napoli, ecco perché parla italiano. Però poco. E adesso è venuto a portarmi il pesce, sta assaggiando anche lui 2 melanzane, 2 zucchine e un pezzettino di carne che ci è avanzato. È avanzato Olio poco. di oliva. Ah, Ce l'hai? Certo che ce E l'abbiamo. quando metti il pesce sopra la braccia. Glielo E fa un mettiamo. po' di... per non... per non asciugarsi. Sì. troppo. E comunque che pesce è? Carpa. non è carpa, è famiglia di carpa, Sì, però chi- è un pezzo più lungo e più stretto. O carpa o... come si chiamano gli altri simili di fiume? La Nessuno si... trotta. Trotta, neanche. Boh, chissà come si chiama, magari è trotta, Non lo però so. tradotto poi in bulgaro. La Si carpa, chiama- la tinca e la trotta. Sto, non le cose. Si chiama Amur, questo viene da Russia. Lì c'è un Dopo ve lo fiume faccio vedere Amur comunque, ragazzi. e c'è questo pesce lì. E quando è portato qua è sempre si chiama Amur. Questo è Amur. Dopo lo vediamo. Scrive Amur su un traduttore. Amur e Vediamo. sempre che esce Vedete, questo è quello che dice Peter. Un Amur. guarda come c'è grass carp. Sì, Però non un grass è da carp. questa famiglia, però come una Comunque una carpa alla fine. fishing Vabbè, for grass carp. lo assaggiamo a cena. Adesso facciamo assaggiare a Peter un po' di mirto. Non lo so se lo conosci. È un liquore tipico sardo. Si fa solo in Sardegna. Ed è buonissimo. Altri diciamo come Napoli c'è qualcosa vicino a questo. No, perché a Napoli quelle zone fanno il limoncello. Sì, il limoncello. Questo è il liqueur. Questo è un liquore di mirto, bacche di mirto. Salute. Cin Rita. Cin, salute. Gli sto facendo assaggiare un po' di mirto e non lo conosceva e qui non si usa a farlo, però ha detto porca miseria, qua intorno è pieno di... si chiama Buruvinka Borovinka, in bulgaro. sì. E però non usano farlo, cioè forse proprio non lo raccolgono neanche. Magari da oggi che lo sa si cerca qualche ricetta. Sono le 5:30 ragazzi, ci siamo riposati, ho preso un po' di sole e poi ho dormito anche in mansardina perché le mosche non mi fanno riposare bene. Adesso ci riempiamo un po' di acqua e poi andiamo insieme a pulire il pesce nel fiume. È arrivata l'ora di andare a lavare il pesce nel fiume. Cosa volevo dirvi? Abbiamo fatto un sacco di cosette, riordinato il camper, pulito il frigo, tante cose che non si riesce a fare quando ci si sposta sempre. Invece quando ci si ferma si riesce a sistemare un po' le cose arretrate. Andiamo. Allora ragazzi, veniamo a noi. È già pulito, è già tagliato a tranche. Wow. Me ne ha portato troppo. Sarà buono? Sì, Pensi di sì? sì. Ehi! Alla fine invece non avevamo voglia di arrostire stanotte, quindi minestrone e pollo in tegame. E lo mangiamo domani il pesce. L'ho lavato, messo in frigo, coperto, domani a pranzo barbecue ci mangiamo quel pesce, l'assaggiamo. Minestrone di lenticchie. E ceniamo così.
fuori lascio tutto aperto, tendalino, devo ritirare solo il barbecue e avvicinarlo sotto perché se fa molto umido si arrugginisce ancora di più e basta. E ci vediamo domani mattina. Decideremo se stare qui o meno e vediamo, non lo so. Vediamo domani. Ciao a tutti amici, a domani. Buongiorno a tutti amici. Abbiamo appena salutato il camping, siamo appena partiti, siamo in strada e stiamo andando in direzione di Sofia, la capitale della Bulgaria. Manca 1 ora e 55 minuti e dai monti dove eravamo 135 km. Avevamo pensato di rimanere diversi giorni nel camping, ma noi non ce la facciamo. Dopo 2 notti siamo partiti. Vi dovevamo anche far vedere il pesce arrosto e invece niente, lo mangeremo in un'altra maniera, l'abbiamo congelato. Welcome to Sofia. Siamo arrivati 10 minuti e ci parcheggiamo, usciamo subito, andiamo a fare una passeggiata al centro, pranziamo in giro, magari tutto il pomeriggio. Come sempre ragazzi, quando si arriva alla fine c'è sempre un problema, cioè non si riesce a trovare il posto, ma adesso chiedo e risolviamo. Io chiedo sempre, in 2 secondi troviamo l'ingresso. Pronti per visitare Sofia? Io l'ho chiamata Sofia tutta la vita, però ho chiesto adesso con la vera pronuncia in italiano, si dice Sofia, in effetti è scritto Sofia. E quindi andiamo a visitare Sofia ragazzi. Comunque Sofia mi piaceva. Se Davide fosse stata femmina si sarebbe chiamata Sofia. Ah, che bello Lo Sofia. sapevi? Molto interessante. Davide della NASA, ma cosa gliene frega Sì, ma di io... queste cose? Vero? Fatti vedere. Questa te l'aveva regalata Roberto. Sì. Approfittiamo per salutarli, Sì. Comunque parcheggio strepitoso perché è a 9 minuti dal centro di Sofia. Cioè 9 minuti a piedi. È proprio dietro casa, abbiamo il centro dietro casa. E comunque amici, se si va dritti da questa parte si va a Belgrado, perché siamo al confine con la Serbia. Noi non credo che entreremo perché voglio andare invece ancora più a est, in Romania, e salire poi da lì. Però vedremo perché non si sa nulla con noi. Ormai lo accetto anch'io che sono così. Primi mercatini e prime piazzette e noi le filmiamo e le attraversiamo, che ci piacciono. Ci sono dei banconi di pomodori pazzeschi ragazzi, solo che sto appena andando al centro quindi non me li posso portare appresso. Pomodori e ciliegie, incredibile. Adesso qui ci sarebbe un battesimo, ma chissà quanto tempo ci vuole. Volevo filmarlo, comunque assistere. Hanno preparato l'acqua santa, l'acqua benedetta, e stanno organizzando altre cose, sì, io non le so, ma
Siamo proprio nel centro di Sofia, il cuore culturale e politico della città, e abbiamo appena visitato la cattedrale di Aleksandr Nevsky. Voglio cercare di riprenderla da un po' più lontano per farvela vedere perché è bellissima, nelle foto è stupenda. Però ci sono talmente tanti alberi che non riesco ad inquadrarla tutta. Vediamo adesso. Dove pranziamo oggi? In un ristorante dicono italiano. Rita e Dada hanno desiderato la pizza. Io sono a Sofia, in Bulgaria, devo mangiare pizza. Avrei mangiato tipico bulgaro, ragazzi. Abbiamo ordinato e abbiamo scelto una pizza con tartufo, una pizza ai 4 salami e per Dada una margherita. Prima di sederci abbiamo guardato le pizze nei tavoli degli altri, ci sono piaciute e ci siamo seduti. Bisogna sempre guardarle e le riconosco, non vi preoccupate, se la pizza è brutta non mi siedo. Le pizze sono arrivate e all'aspetto non sono neanche niente male. L'unica cosa è che potevano risparmiare di meno sul basilico. Guardate qua ragazzi, questa con tartufo, pizza bianca con tartufo. Non mangiamo pizza da mesi? Mesi. Buona pizza e cin cin Rita, Salute a tutti amici, salute. La pizza era squisita, voto 10, 10. Adesso continuiamo a scoprire Sofia sotto il sole a 33 gradi. Andiamo? Questo è il Teatro Nazionale Ivan Vazov, però apre alle 18 al pubblico, adesso non si può entrare purtroppo. Volevo farvelo vedere alle 18, sono appena le 2:30, non lo so se tornerò mai qui. Stiamo camminando tantissimo per raggiungere i luoghi di interesse, ma non tornerò qua. Beh, visto che il teatro è chiuso e si può entrare dalle 18 e sono le 14:45, andiamo al parco Borisova Gradina. È un parco immenso, pensate che ha diversi sentieri, come in montagna, no? Prendi il sentiero rosso, il giallo, il verde. Adesso taxi perché dobbiamo visitare il parco e dista 3 km da qui e ci vorrebbero forse 40 minuti. Ci sono 35 gradi ragazzi, quindi ne approfittiamo. Sapete quanto abbiamo speso di taxi? 3 euro. Neanche, per dir la verità, perché il cambio è diverso. Neanche. Questo è l'unico modo per refrigerarci, parcheggiarci qui al parco, sederci e prendere un po' di fresco. Ragazzi, passeggiare
in città con queste temperature è davvero assurdo. Ci sono 35 gradi adesso e sotto il sole è pazzesco. Però vi facciamo vedere un'altra bella cosa, attraversiamo e poi giro la GoPro, non andate via, 3 secondi. E dopo averla ammirata e vista dall'esterno proviamo ad entrare. Una bellissima cattedrale ortodossa di Aleksandr Nevsky. Ragazzi, che caldo, acqua fresca, brindisi con la Rita, ma caldo è da morire. Rita ha detto che non ha mai avuto così tanta sete in vita sua, non l'ho mai sentita chiedere acqua a Rita, e quando gliene offro non ne vuole. Adesso la voleva, tranquilli. Beh ragazzi, una passeggiata a Sofia l'abbiamo fatta, adesso rientriamo in camper, lo prendiamo, ci spostiamo e raggiungiamo i monti più alti della Bulgaria. Si chiamano anche i Sette Laghi, è un posto paradisiaco. Proviamo a fare un'escursione guidata, 2 ore a partire da qua. Adesso sto cercando un taxi, 8 minuti, 2 km di taxi e siamo già al parcheggio, altri 2 euro e siamo a posto. Talmente economico qui, ma è economico tutto, bottigliette d'acqua fresca 50 centesimi, si spende veramente poco a qualsiasi cosa. Pagato 6 lev, 6 lev non sono nemmeno 3 euro, quindi pagato 2,70 euro, chissà, qualcosa del genere. No, comunque quando ci sono taxi a questi prezzi è bellissimo. Visiti le città in una maniera semplice, tranquilla. Vi è piaciuta Sofia? A noi è piaciuta molto e meno male che alcuni ci avevano detto che non era una bella città, invece è curatissima, bei palazzi, belle passeggiate, belle cattedrali, quindi una gran bella città, non c'è niente da dire. Adesso ho acceso il boiler, mi faccio una bella doccia, abbiamo sudato tutto il giorno camminando quando si visitano le città a 33-35 gradi. Ragazzi, è stato bello dentro la cattedrale e al fresco, forse c'erano 25 gradi lì dentro, 10 meno, quindi si stava benissimo. Rita, cena, tante verdure hai detto? Tante verdure, sì, ne abbiamo bisogno. Ci vediamo dopo per cena, amici, e domani mattina ci spostiamo e raggiungiamo un parco nazionale stupendo. Ci sono 7 laghi di montagna. Vabbè, carne in tegame. E questo è da congelare. E quella da congelare perché si rovina altrimenti. Sì, è troppo caldo. Troppo caldo, vabbè, il frigo funziona bene. Sì, funziona bene, però è da cucinare al volo la carne. Apparecchiamo, sono le 8:15. Sì, siamo quasi pronti. È ricaduto per la seconda volta il nostro silver play button. Si staccano col calore, bisogna mettergli 2 viti perché gli abbiamo sempre messo i gancetti con la colla, ma non durano, non resistono. No, non vanno bene. 2 viti, tanto rimarrà lì per sempre. Comunque Rita continua a creare. Questo è tolto dal freezer, il pane. Per fare spazio, tanto E questo è il foglio che ci ha dato il Signore con i prezzi e quello che troviamo qui, elettricità, acqua, docce, a 15 euro al giorno. Come sapete, quando parcheggiamo nelle grandi città preferiamo pagare, poi 15 euro va bene.
Noi non usufruiamo né dell'acqua, né delle docce, né della corrente, di niente, 15 euro però per parcheggiare al sicuro. La chiudiamo così, con un bel piatto di maiale in umido. Yes. Verdure e pomodori. Classico. È Un classico. un classico, sì. Ah, ci sono anche verdure grigliate però. Un classico. Vabbè, tanta roba. Grigliate e condite con aglio e olio e prezzemolo E spezie. e sì, spezie varie. varie. Ragazzi, ci vediamo domani mattina perché dopo cena, divanetto, film, ci si sente domani, ok? Viva la Bulgaria, viva la Bulgaria, una bella nazione, economica, bella gente, ospitali, tranquilli, stiamo bene. Ciao a tutti, a domani.